Ieri mattina con la tuta, figlio, da fermo che ti faccio la fotografia, ma va bene, la fotografia, e via la te, via la te! Quante, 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 quante la cera giusta marina qua, il guante l'abbia di sbagliare. Prega la patta apposta, eh, qua, o ti metti a fianco anche il cerchio luposo per una paella. La strada è un'altra, è un'altra... Grazie. Grazie. Buon dobro. Grazie. Buon dobro. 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 Grazie a tutti.